Cosa vuoi fare con la Roma? Allora siamo qui Siamo passati in autostrada Stavamo morendo uccisi da un camion L'infrontale Con il tuo pilota Che guidava bene Basta Sicuramente guidavo meglio di te E noi che ci sono stati piccoli problemucci Si vede tutto sfocato Beh allora facciamo un saluto a Giada Che non so se la vedremo Giada Noi abbiamo fatto uno sforzo di farti la sorpresa Ma ora siamo fuori dall'occhio Se tu stai ballando con James Beh potresti anche muoverti Altrimenti ti fotti con tal pensiero Un bacio Ste Cosa? Poi saluta Giada Ciao Tu i bellissimi saluti di Stefano oggi Oggi saluto solo più Giao Ciao Ciao Giada ti saluto anche io Siamo qui Però tu non riesco a vederli Sì vabbè questo qui è un piccolo dettaglio Beh ciao Mi hanno detto di non ondeggiare i fianchi No E hanno urlato froci di merda E' vero ma non ci sono sbagliati Perché come disse Ste Soltanto Cioè qui Non è che ci sia Guardi E qui E' qua E' qua E' qua Cioè Ste ha detto che effettivamente si sono sbagliati Sì perché cioè solo lui è gay Esatto noi Noi due No E' una patata Una patata Sconfitti Dall'attesa ce ne andiamo La signora ha detto che non ci può aiutare La tipa Volevamo chiedere a qualcuno tipo se Ti poteva chiamare Però non Non vedo per nessuno entrare Purtroppo Vabbè Ciao ciao Andiamo Dov'è che andiamo? Ai murazzi Che dovrebbe Ai muri Andiamo ai muri Che dovrebbe esserci un locale dove non si paga Vedo la macchina che guido io Il cazzo Sì Sì Una seda No